Piccolata, voglio una vita come quelli dei figli, voglio una vita, chi se ne frega, chi se ne frega di tutto sì, voglio una vita, la voglio piena di guai. E poi ci troveremo come sta a bere del whisky a Robson Bar, oppure non ci incontreremo mai, ognuno ha la farsi cazzo, ognuno ha il suo viaggio, ognuno ha il diverso, Ognuno è forzo, perso dentro i rifatti suoi